Il maltempo che negli ultimi giorni sembra non voler dar tregua all'intera penisola ha flagellato anche i comuni dell'area flegrea, mettendo a serio rischio l'incolumità degli abitanti. A Pozzuoli e a Bacoli in particolare si fa la conta dei danni. È di questa mattina la notizia del crollo di parte del costone della collina retrostante al grande parcheggio multipiano Butiolano, sito a Via Napoli in località Girolomini. Irriconoscibile del resto appare Via Napoli che sembra tornata all'epoca pre-bradisismica dove il livello dell'acqua a causa dei sistemi fognari otturati dall'accumulo di detriti ha invaso tutte le carreggiate rendendo praticamente impossibile la circolazione delle automobili, sommerse fino all'altezza delle ruote. La pioggia battente di questi giorni inoltre ha fatto alzare il livello dell'acqua del lago d'Averno in maniera consistente ma non preoccupante secondo gli esperti. Lo stradipamento dello specchio lacustre ha coinvolto sia la sponda confinante con la strada presso il sito romano del Tempio di Apollo dove è stato impedito il passaggio dei veicoli sia il versante che dà verso il mare. Stando alle prime verifiche proprio i detriti, la vegetazione e l'insabbiamento della foce del canale di comunicazione con il mare avrebbero impedito il corretto deflusso dell'acqua. Anche il comune di Bacoli in queste ore fa i conti col maltempo. Il crollo di una parte del costone di Ponte Pitaffio a Baia ha avuto ripercussioni sulla circolazione automobilistica. La provincia di Napoli ha infatti disposto alla chiusura al traffico di via Montegrillo. Da questa mattina presenti sul posto vigili del fuoco, carabinieri e polizia municipale che hanno deviato il flusso di veicoli verso le località di Lucrino e Fusaro. Un'abitazione è stata coinvolta dalla frana ma fortunatamente non si registrano danni a persone. Intanto resta l'allerta in tutta l'area flegrea al fine di prevenire ulteriori problemi e di monitorare costantemente la situazione.